Euroregione News. Palmanova, concorso internazionale di musica per le scuole. Una bella iniziativa per valorizzare l'operato di tante scuole a indirizzo musicale di tutto il mondo. Si è svolta con la partecipazione dell'Istituto Ada Negri di Udine e i mandolini con il loro docente Roberto Verona. Il mandolino, questo italianissimo strumento, non è ancora annoverato fra gli strumenti che si possono insegnare alle scuole medie in indirizzo musicale italiane. Ed è uno strumento che è nato qui con un repertorio vastissimo, che è stato arricchito da grandi autori, vedi Mozart, vedi Vivaldi, vedi Beethoven, vedi Verdi, hanno arricchito il repertorio del mandolino, e però il mandolino non è ancora annoverato fra gli strumenti da poter insegnare. Questi miei allievi, ex allievi che all'interno dell'orchestra della scuola media suonano chi il violoncello, chi il clarinetto, chi il violino, nel partecipare nell'orchestra, nella big band, perché c'è l'orchestra e poi c'è una big band, hanno deposto il loro strumento abituale e si sono presentati in scena con il mandolino. Quindi questo è senz'altro un segno molto confortante. Da Palmanova per Euroregione News, Marco Mascioli. Euroregione News.